Tena storia, bici e spada, storia da muri. Dopo Edoardo, Franca Valeri, Lilla Brignone, Russell, Paola Borboni, è toccato a Domenico Modugno scrivere il suo nome sulle eleganti locandine del Teatro Gerolamo di Milano. Con questa canzone che apre il programma, Modugno si è rappresentato la prima volta al pubblico di Milano nello spettacolo di Walter Chiari controcorrente. E lo sangue mi currì, e lo mascolo che non c'è, aia, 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 aia. E lo mascolo, pari a un passuto, mi dicea, peggia mia, non chiancire, peggia mia, non chiancire, dimmi a dire che io farei. Il recital di Modugno, previsto per tre sere, è stato prolungato ancora di una sera per accontentare le richieste del pubblico. Modugno, autore e interprete, ha presentato un'ontologia, scelta con gusto critico, delle sue canzoni, anche le meno note e non meno belle, scritte magari qualche anno fa e che ora, dopo il successo delle creazioni più popolari, l'autore ha voluto ripresentare. Si riscoprono così altre canzoni, altrettanto belle e delicate. Ma con Modugno ha condiviso il successo delle serate Achille Millo, che ha ambientato con gusto le canzoni, e ha detto versi di Bovio, Murolo e di Giacomo, armonizzando poesia e canzone e dando il tocco necessario per creare di questo spettacolo qualcosa di veramente artistico e suggestivo. Riascoltiamo, ad esempio, questa sequenza dello spettacolo. Ma le tempeste e la primavera sono tempeste e primavera non tanto per la natura in sé, quanto per l'uomo che le soffre e le gode. Ernesto Murolo arrivava a scrivere E tu fam qualunque tradimento, ma torna a primavera e so' contente. E non c'è stato poeta napoletano che non abbia sentito profondamente e cantato il sole, libero a Bovio, anche, al quale il sole toglieva qualunque possibilità di azione, costringendolo alla più meridionale e più pigra immobilità. Io so, io so. Che solo cucente. E chi può fare niente? E chi può fare niente? Bella canzone che sono pianino. Monserro Barcone per un asentino. Che bella canzone tenevo per mano. Mo' avete rimane sia la vozza fermita. Che bella figliola che ha fatto buvica. Mo' a chiammele dica, volete salì? No, no. Custo solo. Custo solo. Custo solo cucente. Puoi fallire. Puoi fallire. Puoi fallire. Puoi fallire.